Dopo circa una settimana sono tornato con i video, finalmente, non vedevo l'ora, oggi parliamo di acqua in bocca. Come si dice acqua in bocca in inglese? Lo facciamo con The Big Bang Theory, sentiamo. Avete sentito bene, mom's the word, mom is the word, mom è la parola, che in italiano lo diciamo come acqua in bocca. Ma da dove deriva questo mom's the word? Ci sono varie teorie, sembra che derivi da, per esempio, i mummers, che erano gli attori, i mimi, per capire, i mimo, i mimi, mimo, nemo, dagli attori che facevano il mimo a teatro praticamente, quindi si chiamavano mummers e sembra che derivi da lì. Ma a me sinceramente piace di più questa teoria, cioè che il mom's the word deriva dal humming sound. Questo humming sound è questo, questo è il humming sound, tipo Leonardo DiCaprio e Matthew McConaughey. We want her birthday party to be a surprise, so mom's the word. Vogliamo che il suo compleanno sia una sorpresa, quindi, shh, acqua in bocca, mom's the word.